Ti ricordi quando sono arrivato a Londra? Tu hai le sole due cose che vale la pena avere. Bellezza e giovinezza. Il mondo è tuo. Ti suggerisco di darci dentro. Sei perfetto. Questa non è una vera faccia. Io non invecchio mai. Il mio corpo non cambia. Che cosa sei? Quello che tu hai fatto di me! Qual è il tuo segreto? Se te lo dicessi, dovrei uccidersi. Oh, che paura. Ci sarà un prezzo da pagare.